La milizia ha stabilito una torre di guardia sul palazzo City Mission. Ricordiamo loro che il terreno sopraelevato è nostro. Devo avvertirla, Sir, che sembrano armati fino ai denti. Ci siamo, ragazzi. Da domani cambia tutto. Il sindaco, la polizia... ora dovranno arrestarlo. Non lo so. Avevano quel dannato faro sul tetto da parecchio tempo. Sir, ma ora tutti sanno che... Bruce Wayne... non hanno più copertura. Non possono smarcarsi. È finita. Grazie. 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 Hai il mio rispetto, Batman. È da molto che non uccido un uomo che ne sia degno. Mi senti? Non vero, Batman. Tutto ok, muoviti. Sta succedendo qualcosa qui. Qualcuno mi cobra. Controllo ai feriti. Toglio, mi cosveglia. Oddio! No! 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 Credi di poter battere questi uomini? Ora hanno un vero comandante. L'ho perso! È qui, Batman, la mia posizione! È salito lassù, attenzione! Sapere che è Bruce Wayne mi lascia come una sensazione di vuoto. Sai, come quando scopri che Babbo Natale in realtà è tuo zio ubriaco. È stata una lunga notte, Batman. Le vecchie ossa iniziano a dolere. Ok, fine. Non abbassate la guardia! Non abbassate le armi! Non lasciate che colpisca! Ti ho aspettato! Sapevo che avrei avuto un'altra chance con te! Non sono il cavaliere di Arkham! Non cerco vendette personali e non mi ritiro se perdo una battaglia! Sarà tutto finito entro l'alba, Batman! Sì! Combatti come un vecchietto. Dov'è finita la furia? Uomo a terra! Qualcuno gli dia un'occhiata. Io devo uccidere Batman. Sei un cacciatore, Batman. Un guerrigliero. Sei bravo, ma questa è una guerra diversa. Cercate ancora. È qui. Fidatevi di me. Fidatevi di me. Fidatevi di me. Batman, per questo sei ancora vivo. Ma questi uomini ti troveranno. Ma che... da dove è saltato fuori? Fidatevi di me. Staniamolo! Ehi, no. Fidatevi di me. sa quando aspettare, quando osservare quando attaccare, ma anche voi state allerta io chiudo la porta fatemi uscire non si apre, dovrei aspettare combatti come un vecchietto dov'è finita la foglia? hai il mio rispetto, Batman è da molto che non uccido un uomo che ne sia degno è stata una lunga notte, Batman le vecchie ossa iniziano a dolere non si non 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Allora, Batman. Hai avuto degli impegni? La tua occupazione è finita, Slade. Come te. Davvero credi che mi importi della milizia? Di Gotham. Sono un assassino, Batman. E oggi sono qui per fare una cosa sola. Allora falla. A Grand Avenue, Slade. Ti aspetterò. Grazie a tutti.